Trema l'impresa del Veneto. La Tasi rischia di mettere in ginocchio l'intero mondo produttivo già piegato da 7 anni di crisi. L'introduzione del nuovo tributo sui servizi indivisibili, illuminazione, strade, pulizia, costerà alle imprese almeno 1 miliardo di euro. E visto che l'impresa si concentra in particolar modo a nord e nel Veneto, è qui che si rischia davvero il tracollo. La stima è quella elaborata dall'ufficio studi della CGA e si tratterebbe di una cifra che l'associazione imprenditoriale ritiene addirittura sottostimata, calcolata applicando l'aliquota base dell'1 per 1000. Ma considerata la difficoltà economica in cui versano i comuni, è molto probabile che l'aliquota applicata su negozi, uffici e capannoni possa essere ben superiore a quella standard e potrebbe superare addirittura i 2 miliardi di euro. Ma il governo va avanti. Io penso che sia un'imposta giusta, dopodiché il complesso della pressione fiscale deve ridursi, ma questa è un'imposta giusta perché noi vogliamo che i comuni abbiano le risorse per fare le loro attività. Il ministro conferma che la pressione fiscale sulle imprese deve diminuire, ma a conti fatti la direzione presa va nella direzione opposta. E così dal Veneto si leva alta la protesta e la provocazione. Una rivoluzione, non bisogna pagare. Io dico che noi non dobbiamo più pagare le tasse, in generale dico che rispetto a queste tasse sono inique, cioè dopo che un cittadino ha pagato le tasse, quelle originali, non capiamo per quale motivo debba ripagare tasse per acquisti che fa. E affonda il colpo sull'operato del governo centrale. È scandaloso quello che sta accadendo, dimostrano innanzitutto la loro utilità.